5, 4, 3, 2, 1, vai! Sì, sinistra 5, per destra 2, lunga gira, sporca sì, 50, sinistra 3, sporca, per ritarda, sinistra 2, meno, 2, meno, destra 3, sporca, in destra 4, lunga lunga lunga, chiude in fondo al giallo, in sinistra 2, apre, sinistra 2, apre, in destra 4, in sinistra 3, sporca, in destra 2, chiude sporca, 2, chiude sporca, 50, staccionata, ritarda, tornante sinistro chiude, tornante sinistro chiude, scala, vai, vai, marcia, 50, destra 4, 80, sinistra 4, in destra 3, in ritarda, tornante destro chiude, tornante destro chiude, accenno sinistro, accenno destro, 20, sinistra 4, subito attenta alla ringhiera, tornante sinistro, apre, accenno sinistro, in destra 3, sporca, in sinistra 4, in destra 2, sporca, in sinistra 3, 100, accenno sinistro, in destra 3, per, destra 4, per, accenno sinistro, in destra 4, sporca, 4, sporca, 20, sinistra 2, meno, 2, tempi, 30, sinistro, per, destra 4, per, destra 4, in sinistra 5, in 20, sinistra 4, sconnessa, sporca, 70, sinistri, destra 5, destra 5, 30, attenta, destra 3, apre, destra 3, apre, 50, tronco, sinistra 4, in destra 3, meno, no, destra 3, meno, no, per, sinistra 4, 30, accenno sinistro, in destra 2, destra 2, in sinistra 3, apre, 10, occhio, attenta, destra 3, lunga, molto sconnessa, in sinistra 3, gira, 3, gira, in sinistra 4, in attenta, destra 2, destra 2, in sinistra 2, meno, tieni, subito, destra 2, meno, meno, sporca, 2, meno, meno, sporca, in sinistra 3, 30, paletti, sinistra 2, chiude, sinistra 2, chiude, in accenno destro, sporco, taglia, in sinistra 3, 30, paletto, destra 2, meno, chiude, 2, meno, chiude, 20, sinistra 2, gira, 20, destra 3, sporca, sì, 3, sporca, sì, in sinistra 2, in destra 2, meno, si sporca, sporca, 2, meno, si sporca, sporca, in sinistra 2, in, vai tranquilla, destra 2, si sporca, in sinistra 3, destra 2, si sporca, moltissima attenzione, allargati, inversione, sinistra sporca, troppo chiusa, vai, vai, sinistra 2, sporca, 20, destra 2, suddosso, sporco, subito, moltissima attenzione, sinistra 2, sporca, in destra 2, 10, sinistra 3, 20, sinistra 3, meno, si sporca, in destra 2, meno, chiude, in sinistra 3, 20 sporchi, attento all'albero, stop, destra 2, sporca, stop, destra 2, sporca, in accenno sinistro, accenno destro, in sinistra 2, apre, sì, 20, destra 2, più, per attento, destra 2, meno, scivola, 2, meno, scivola, in moltissima attenzione, sinistra 2, meno, chiude, su ponte, in destra 3, no, 30, accenno destro, in una fettuccia, sinistra 2, fettuccia, sinistra 2, in destra 3, apre, in destra 4, in sinistra 3, subito attento, a destra 2, sporca, 2, sporca, in accenno sinistro, 30, moltissima attenzione, destra 2, lunga brutta, in sinistra 4, vai, in accenno destro, vai, 30, destra 5, vai, in sinistra 5, vai, in destra 5, vai, in sinistra 4, subito, molta attenzione al 2, sinistra 3, meno, sì, sinistra 3, meno, sì, in destra 3, e occhio alla bandiera, giallo sta a destra, per sinistra 4, sì, sinistra 4, sì, per sinistra 3, doppia, per destra 2, più sporca, 2, più sporca, moltissima attenzione, sinistra 4, sporchissima, destra 4, suddossi, sporchi, sporchi, in destra 3, sporca, sporca, 30, sinistra, sinistra 2, sporca, in destra 3, sporca, in sinistra 3, taglia, in destra 2, 30, sconnessi, destra 3, chiude, in sinistra 3, meno, sì, sinistra 3, meno, sì, 30, sinistra 2, chiude, sì, in moltissima attenzione, ritarda, frena, destra 2, scalino, stai chiusa, sinistra 3, lunga, vai, vai, sinistra 3, lunga, per accenno sinistro, in destra 2, chiude, sporca, 2, chiude, sporca, 30, sinistra 3, sporca, in destra 2, meno, sporca, 2, meno, sporca, per accenno sinistro, in sinistra 2, sporca, in destra 2, sporca, in, di nuovo, destra 2, in moltissima attenzione, sinistra 2, chiude, sì, in moltissima attenzione, destra 2, meno, due tempi, su fine, fine, molla, molla, brava, va, va, va